Let's go baby! Non ho niente contro di loro, tra l'altro li conosco tutti, sono bravi ragazzi, non mi ci sono mai presa parole o altre cose, quindi questo video è soltanto per dimostrare agli hater che vengono sul mio canale a scrivere il Team Logic vi spacca, questo vi distrugge eccetera eccetera, è solo un video di dimostrazione, non intendo insultare il Team Logic perché come sapete e come ho già detto li conosco Ma è soltanto perché mi sono stufato di ricevere questi commenti e di dover andare sul mio canale e fare la rimuovi commento, rimuovi, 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 pure perché non è bello Comunque questa è una scream, è una partita di allenamento, è una partita di allenamento, non vuol dire che uno è meglio di un altro, fa vedere soltanto come giocano due team e basta, indipendentemente da quello che succede Ho messo quelle che secondo me sono le due mappe dove ho giocato meglio, dove ho fatto tra l'altro due volte di fila 40 kill, quindi ho voluto uploadarle, spero vi piaccia il gameplay Finalmente questa è una partita su host italiano, potete vedere com'è la differenza da quando giochiamo su host straniero a quello italiano perché è una differenza veramente enorme Quindi se farete diciamo una sorta di, cioè, vedrete prima una partita su host straniero e poi su host italiano, vedrete proprio la differenza Vi lascio il video e let's go baby GIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIII brainstorming No, che voi ne state parlando dello scorpion di usare M8, tutto questo, se volete mi cambio io Lascia stare tutto quello che abbiamo detto Catturate l'obiettivo Oh io vincio, cioè non mai frega un cazzo se devo usare air pompa, devo usare pistola, sono stato stannato Il numero tutto scavalcato c'è uno a destra c'è uno generale il ministro ce l'hai ce l'assimato via a sinistra guardami dall'altra parte guardate polizia preso 1 preso 1 postazio mi sta challengerando un shot nella postazio l'ultimo il connessionato vai bravo i punti punti ma c'è un gelato a destra l'un basso l'un basso in postazione dietro l'edificio ho spedito in blu ragazzo a destra te con me dietro voi io vado dietro la macchina vai dietro vai dietro a destra no la granata ammazzalo un altro forse bravo guardati blu guardando in blu 2 2 2 un 2 tutti in blu tutti in blu ci può andare che sono io siamo passati in vantaggio sono sunnato sono sunnato l'ultimo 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 bravi entrate entrate per favore perchè andate tutte due a destra ma io non ho sbagliato io scusami scusami un altro un altro un altro un altro due scale siamo di dietro si siamo di dietro busiate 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 l'ho messo one shot c'ho lestorm c'ho lestorm c'ho lestorm aspettate andate in garage a ghioia sopra la fontana c'ho lanciato tu frito stavo ricambiando l'arma guarda la kickcam se mori guarda la kickcam se mori non posso scusa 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 stavo pensando a fare il call out oh intanto non cambiamo niente rinasceremo qua rinasceremo qua uno mido al mido al mazzo va dentro il garage preso regatino l'estorm si aveva avvicinato in garage stavo aspettando lumbas one shot lumbas one shot middle dai lo tiro 2 1 in garage 1 in lavanderia 1 in postazione ho deciso 1 in postazione 2 in garage 1 lavanderia 1 postazione aiutami 1 sono stato dietro sono stato dietro uno shot uno shot sono stato dietro uccidetelo uscire la postazione flottatela hill l'ultimo a fare le scorse le scorse le scorse le scorse lui sono dentro camperato c'è una dietro i te doni bravo bravi tento doni guarda in mid guarda in mid maria ragazza poi dopo quando finisce pusha fuori davanti a te c'è uno ma presa dentro vicoletto che connessionato schifoso uccidelo piccoletto genetix piccoletto genetix è stato bene ora la stazione contesa piccoletto genetix usciate fuori se potete c'è uno scuola c'è un dato non basta davanti non basta davanti non ma sentate però camion bianco camion bianco e genetix ancora davanti a voi a sinistra camion bianco bravo sono stato stannato guarda ieri anni colpi a risola oddio per l'obiettivo di ottimo una nata preso ori un altro altro un altro abbiamo flottato sono nati dietro abbiamo flottato sono nati dietro un bel salato middle non riesca a guardare non riesca a guardare blu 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 è regalo qualcuno mi ha studiato tutti blu ha sbagliato ha sbagliato ha sbagliato sbagliato ha sbagliato ha sbagliato a tirarlo ma spera che allo guardare mid è scoperto prendi lo ha detto che mi do l'arrivava e lo so stava andando a cederato perché ci sta per guardare stazione sta uno brick sono stato male brick sono stato male stazione contesa percorrere un bastonato usciate sinistra con il caccia a scopo sinistra dove stanno usciate brice con me uno sta salendo sopra dai dai rega 22 22 sopra due sopra blocchi in uno scala largo in brutta ii si uscita 1 1 1 sono andato male aspettate vengono da blu vengono da blu di beccare devi beccare dietro tutti dall'anno in blu si tratta sinistra non solo io a sinistra sono morto sono morto ammazzami due volte grazie per le stricte l'ho già glado di brutto aspettate che sto ricaricando vado avanti vado avanti e tra due leo entra due leo lasciate lo spone non ci buscate nella strada stanno scappando ma stanno andando alla prossima ma c'ho tutte le stili con la r pure con la r vabbè è morto la freddo è morto a freddo c'entra freddo c'entra freddo attento mido il terzo mi preso ma regali all'estate che vengo fischato pippa di merda ma si ma ti calmi non sto andando mai dalla parte giusta però sono tutti i miei dietro io ho tirato il ride vado a bloccare lo sponso sono male questi eh è one shot vai no bella si sono andati dietro andata andata sono andati in blu forse se non l'ho bloccato no blu l'avevo bloccato il one bomb è dura di fronte sali pallettoni dove vai? ti ammazzati non lo posso uccidere non lo posso uccidere è una canata che mi corre frito stai dentro sono andato con te un altro auto Sorry son andato con te venito entrate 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 un un mal Ghana vado via finito con leonardo un altro un bastonum' è scorre le colpita si sporge oddio ciao ragazzi stai vivo stai vivo si puoi fermo pronto a flancarlo ti attestano devi vorrei ragazzi stai lasciando e a to trading sto guardando io un altro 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 arriva davanti a sinistra che c'entra fa a sinistra in piccoletta in piccoletta ma sciolte marzo in piccoletta spara di strada di latino male sono domani dietro ma preso mannaggia c'ho di nuovo le streak ragazzo di nuovo le streak da bloccargli lo spon va da bloccargli lo spon quello come con le regole sono moro dio ci avete davanti da giriamo tutte le streak tirao l'estorm della prossima è entrato che dentro un in blu no dentro la postazione one shot in piccoletta stazione l'estorm si fermi oh merda in blu ok uno push da noi uno push da noi l'ho feriti tutti io vabbè vabbè fa niente sono dovuto bene sono dovuto bene sono dovuto bene 2002 torniamo male ma c'è lo spado io vabbè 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 la fontana è una pushata mi ha mirato ferito lega uno dietro deve far qualcosa ai otti orrai devo tirare il ride o lo tengo per i dividi a rai e li stiamo fermi donna però rega ma che cazzo pezzi che faccio davanti a questo che cazzo pezzi che gli fatto di l'altro addosso un mazzo guarda sono morto dietro un muro nessuna di de merda l'ultima è blu l'ultima è blu l'ultima è blu l'ultima è blu vengono da blu tutti credo middle ora perchè pensi che questi controllo star vincontrano dei tuoi punti e noi dei 100 punti leonà ehm che emozionano ok entro io entro io entro io entro io vado avanti vado avanti vado avanti l'ultima l'ultima è blu vado addosso gli addosso gli esco dall'altra parte no uno solo uno solo l'ultima è blu oddio ha preso me coglione non c'è da frito c'è la nata oddio oddio boom vedo tu scherchi bro uno shot uno shot uno shot uno shot ti piace i 40 bombi ti piace i 41 bombi sinistra sinistra loro su tutti negativo fanno vomitare questi cazzo di logic ti piace i 42 bombi i primi due bombi c'è una cazzo di lag di bullet registration savi muori merda muori muori non viene confrontare con questa pippa di merda di genetics ti giuro bella vittoria ahhh mamma mia che schifo bravo ma che cazzo vuol dista chi che mi ha fatto il genetics che cos'è non capisco proprio oddio l'umbass 2036 stiamo scherzando si si mettete dai quelle sono i nates è buono ma pure questa gente che i nates è buona appena mattino due trofi della postazione questa è il sangue sulle cose è la postazione localizzata bella strutti trofi l'annato unirò dietro la roccia one shot l'uomo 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 one shot è troppo stazione l'Umbass scusa frame fegnate un altro postazio l'ho ferito l'ho ferito l'un altro ultima assista bravo e non potevo fare a meno di il morire eh vazzi aspetta un attimo che devo via i cool sopra one shot sopra one shot sopra no vabbè muo' recuperato tutta la vita muo' recuperato tutta la vita incredibile sta cosa questa non la capisco postazione conquistata ma ti può dartare Ma' scostri Aspetta, tiro la granata, tiro la granata Vai, more, c'è more, c'è more Davanti a te, uno, davanti a te, uno, l'hanno ruotato, che cosa? Non ci vedi, devi pusha la lavanderia insieme a me, non devi andare in mezzo mappo, però vabbè Stanno là, Efri, sta arrivando, sta venendo Tutti in là, sono due in là Vabbè, due davanti, due dietro, per favore Uno, dietro l'albero, dietro l'albero, dietro l'albero, salta, salta Ti pusha qua, oh mio dio, l'ha acceso il compagno, passa, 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 c'è genetico dietro l'albero Vedo, peso, lo vedo Ma dando un colpo Lumbass c'è un altro? No Lumbass ti giuro veramente mi da un colpo Cosa, bravo, l'ultimo è dentro, l'ultimo è dentro E' mano, l'ultimo è dentro E' mano, l'ultimo è mano, l'ultimo è mano, l'ultimo è mano PASSA LA LATTA, PASSA LA LATTA, PASSA LA LATTA, PASSA LA LATTA PASSA LA LATTA, PASSA LA LATTA, PASSA LA LATTA, PASSA LA LATTA Bravo, c'è l'ultimo Caccia, se muori è persa Bravo Impostazione Tutti in te, te, frecce c'è un altro dietro al camion che cazzo gli sparo a fa' qua a quello vabbè uno che si ruota il mio rosso sono dietro di lui uno va a ripenellino sono dietro di lui però va a ripenellino e lontano da me rito preso genetics in piscina idol da mito guardate piscina pushate piscina con una cazzo di arpa aspettaci uno mito un mito un altro push agli tutti mito il rosso c'ho le streak lambo sono dietro le lambo io vengo da te leo mazzalo e one shot one shot one shot bravo non è l'ultimo sparo a cosa non serviva c'ero io vabbè scusa sono la gamba lagando di scrad laggo ancora cerco di ruotare ma non riesco a ruotare poter da rotazione perché lagga non ci vieni con caccia stai vivo stai vivo dove dovrebbe essere l'overlook scusa ho sparato io bastonato si bravo uno dentro la postazio aspetta aspetta non morire se volete le streak aspetta dietro di me è nato dietro di me mazz tira fermi fermi un in over con il rocce un in cucina uno dentro la casa della postazione uno preso in rocce l'altro dentro in cucina one shot cucina one shot noi arrivano proprio pinciate dietro la postazio ok è morto un antichi un antichi un antichi entrate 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 vado in rocce sono in rocce e la postazione contesa gli serve una mano scendi sotto io scala farci e spara sto ricaricando spara scendi sotto io scalo scendi sotto io scalo postazione contesa scalate dentro scalate dentro aiuto un'altra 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 mezzo mapa sopra conviene andare da piscina vado da sopra io vado da sopra io sto andando in rossa io vi faccio le score streak si aspetta un attimo tre impostazioni uno zig zag posto ok sono dietro di loro uno in cucina uno in cucina ho preso con l'impeeders sono one shot sdraiato mi manca un assist alle scorse bravo ho fatto l'auto jump su la mano bravo savi dici ora sono due sono due lì macchina da guerra alleata in uso rosso, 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 rosso scappa non lo c'è a leggere ma tornato che brutta connessione che c'ha preso uno bravi dove stanno ora forse in piscina forse in piscina tutti piscina gira di france ma se mi arriva da morte infatti da cucina ma shot genetics bravo l'ho ferito l'ho ferito non è morto la prossima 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 ci sono io sto venendo con te frito rosso è mio no frito ti guarda dietro frito ti giuro devi guarda dietro con me mi giravo se morivi stazione localizzata vengo con te va ora non più ora non più ora non più middle ma preso ma one shot ad un chilometro che cazzo di connessionato sono dietro in lavanderia loro loro sono in lavanderia middle appunto rosso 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 ferita one shot mazzi subito eh c'havo le granate in mano ok c'è trova paura lavanderia ok tenete la lavanderia tenete la lavanderia tenete la lavanderia ah ma ho buttato no middle who the fuck chi va a parte c'è perché chi va a parte c'è perché 3-1 davanti c'è bravi un altro è arrivata davanti un altro sopra un altro sopra un altro sopra lagga lagga sto laggando io che troppo restorm passate passate lavanda passate lavanda per uno in lavanderia con lo scorpio mazzo mazzo bussciate vado di sopra vado di sopra vado vado con power vado da cento in due metti il legger metti il legger fermo un attimo fermo un attimo allora uno ci pusha è morto uno è dentro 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 l'ultima è money l'ultima è money l'ultima è money venito dentro è one shot è nell'angolo ci pusha quattro postazione conquistata uno dietro di noi uno dietro di noi guarda roccia guarda roccia ho tutte le streak quasi di nuovo dammi una mano roccia passa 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 dammi una mano scusami ok roger la postazione è nostra entrati eh inizio la rotazione sappiatelo mi hanno impato eh entrata fronte entrata fronte go andate avanti rimango io andate avanti rimango io andate tutti avanti rimango io postazione contesa oh money che cazzo fa dai oh ci vedo ammettete rosso ammettete rosso ammettete rosso aiutate da ogni vai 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 aiutate non più aiutate sei da solo di mo money vedi fermi fermi la rompiamo così guardate ma che cosa guardo che cazzo è passa ora passa ora rosso rosso non tocca la mano adesso non che a destra è danneggiato è danneggiato a destra un zig zag un zig zag uno in zig zag uno in zig zag uno in rosso eh c'combalza entrato dal centro missile hellstorm pronto si vede quello ok perfetto Piscina abitate levati da piscina Sono andato male Tieni tiki Tieni tiki Tieni tiki Tieni tiki Ti stai andando Tieni lui sopra, rimango in cucina Uno middolo, uno middolo, arriva Ciamo il sedato, mi dà un colpo Va a scala e piscina, sono andato male Tengo tiki, tengo tiki Tengo tiki col tuo R Ho preso, mamma mia, dà un colpo davvero Tieni tiki, tre tiki Aiutate la vostra azione No, ma io sono in roccia, ma io in roccia Guardate, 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 mi scena In roccia, ma io in roccia Credo che nascono, credo che nascono in rosso Sì, sopra Sì, sopra, bravo Ora rinascono, devo, per forza nascita Non posso nascere allo stesso punto Rosso rinascono Ma non gli arriva un cazzo al genetico Entrate, entrate Entrate, entra, entra Due, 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 chi li hanno aumentato in sacco però Ma io no Mettiti tu nel led Caccia, c'è un altro, c'è un altro Bravo Un altro ancora Bravo Un culo NARTRU Dove è il passaggio? E arrivano tutti da fronte, arrivano tutti da fronte Sciotto, matzo Continuate così, siamo in vantaggio Bostazione Mia, questa cosa di correre nell'hard point mi dà un fastidio, te giuro un altro non morì una cifra delle volte a caso non è stata rosa di liberati da rosso di piazza rosso nell'angolo a sinistra non è al storm tirato dove stanno alla sono tre in cucina scappano tutti in cucina non ho preso l'altra dentro money l'ultimo va in rosso non è in rossa vado in cronone in cronone in morte è morto è morto mamma mia mia cucina colonne cucina colonne you got terminated you got terminated you got terminated you got terminated dove tu in alostazione una dic cazzo you got terminated then happens that you got terminated you got terminated Lombast, ti è terminato Il mio shot è superiore, Lombast Il mio shot è superiore Non puoi fare niente Il mio shot è superiore Il mio shot è superiore, Lombast Lombast ha fatto la testuga sull'altra mappa Quando Lombast gioia bene Non c'è PA di fuga Peggio di scumpi, sto ragazzo Vabbè, nel senso va bene Sono contento che c'è uno scumpi in Italia Però... In questo modo di giocare insieme Che giuro, non so Venga, non so come identificarlo altrimenti Aspetta, aspetta, aspetta Non ha fatto una tripla, ha fatto una decupla Vabbè Nel senso è legit quello che fa, però Sì, è proprio legit Solamente nel mondo di Cenerentola è legit Ah, ecco Ma Genetics è favoloso comunque con questa R Cioè io veramente sto pensando di due parti, Leonati, giuro Genetics Dà un apporto al team Quando vince quei frontali da un centimetro Che ti... ma tu le vinci i frontali da un centimetro con un momento di SMG Sì Sinceramente lo fai? Di solito, di solito, in giorni di ferie, sì Regà ho sentito un rumore di trofi che esplodevano Di puscia, di puscia in chiesa, di puscia in chiesa Che cazzo, che cazzo Nooo, mi ha scavalcato Ma... ma che cazzo Cazzo... Vabbè, uno è una postazione, uno è un tappeti, uno è una... Postazione conquistata Dai però che palle questo Ok, l'ho tornato Bravo Sopra la postazione sopra si è buttato Luma Qua siamo fatti Longrange con la MSMC Oh mio Dio Ah, you got terminated Ammazzalo Ammazzalo Dai però No, tu a destra, tu a destra, tu a destra Teniamo, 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 dobbiamo tenerlo Dobbiamo tenerlo, dobbiamo tenerlo One shot, one shot Ti giuro, one shot non è vero Ti giuro, non è vero Cazzi, io ho sparato una raspica, questo one shot così Bravo Cazzo fa, non ritiro la need subito Tenete sopra, tenete sopra Dove sono nati, dove sono nati Non so dove sono nati Sono ero più insieme, sono quattro morte Uno mi è tutto, uno mi è tutto Perché mi challenge... Perché mi challenge ha con lo Scorpion, insieme a un cazzo di AR? Vado io, resta dietro Uno middle Ah, due middle, due middle, dall'arco middle, due d'arco middle Due d'arco middle, due d'arco middle One shot, caccia No, sto impando, regà, vorrei di imparare voi Io lo ho terminated Vado sopra, regà, vado sopra Vado sopra, regà, vado sopra Due middle, due middle, bravo La massima, mazzima Savvy mi ha terminato, regà Vado il one bomb in testa Io mi metto in poste Ecco qua Genetics mi ha terminato con il one bomb Andate alla postazione Andate alla prossima, andate alla prossima Una è sotto di me Vabbè, regà, li sto giuccando in una maniera incredibile Genetics mi ha dato le streaks Genetics mi ha dato le streaks Niente, è arrivato scale viola, sonoato male Scale viola Guardate la kickham magari una volta nella vita Ho fatto down, sì, c'ha ragione, cazzo, però dai Uno scale midone, uno ponte Uno scale midone, uno ponte Uno scale midone, uno posto Uno scale midone, uno posto Regà, per giuro, mi arrivano addosso Vincia, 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 Genetics Morto, l'ultima davanti a te, l'ultima davanti a te Se ti challenge è terminato Io ti ho terminato Lomba, sei una postazione La prossima, ora ti ricorda la prossima Ti ricorda la prossima Sì, sì, sì Sei al centro power A faccia di un mappa Scale mid, scale mid Scale mid No, la prima altra R Vabbè, non sbagliato Non fa niente, non fa niente Con la prossima Uno fa tutto largo, uno fa tutto largo A destra, a destra Largo dove, largo dove Largo, largo nella passerella della macchina rossa Bravo L'ho preso E non ucciderebbe Un'altra ancora, un'altra ancora Un'altra, un'altra con me Uno che guarda dietro bene Hanno smoccato, ci hanno smoccato No, vabbè, non ti preoccupo Appena vedi contesa a spara Genetics, accetto, accetto Forza, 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 forza Challenge Case inutile, case inutile Ma shot, stai, vi è entrato sparando con le nostre No, mi esplode il barile Dentro con te Guardatevi la porta un attimo Un'altra ancora Io l'ho termine No, vabbè, ce n'è, te giuro No, vabbè, ce n'è, te giuro proprio Aiuto, mi sta scavalcando Mi sta scavalcando un'entrate Perché vi spostate tutti Oh, vabbè, raga Sto ruotando Sto ruotando Un'altra, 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 un'altra Aspetta, aspetta, l'ammazzo sopra io genetics Eh, Leonardo, ero già avanti Aspetta Tienitele, non le tirare, non le tirare Aspetta che eriamo vicini No, no, dimmi dove stanno Un'inviola, un'inviola, due trihaus Un'inviola, due trihaus Un'inviola, due trihaus Un'inviola, uno al centro L'ho preso io al centro Ho impato trihaus L'ultimo l'ho ferito in trihaus L'ho ferito in trihaus Lo pincio, l'ho pincio No, Leonardo Sta allontano da me Ho vincitato l'uno dei due Ok Mi vio la R che tenevo in mano, aspetta Aspetta, aspetta, gli sto bloccando lo spawn No, vabbè No, guarda, è entrato, mi ha tirato una raffica No, volevo i punti e... Che cazzo Se ci avete letto, usatelo Se ci avete letto, usatelo Siamo tutti a quattro sopra? No, su scale viola vi pusha Uno ci pusha, uno ci pusha Un'inviola, un'inviola Mamma mia, you got terminated You got fucking terminated Viola, viola, viola Vi-vi-viotro, vi-viotro, vi-viotro, vi-viotro Uno sulle scale, uno sulle scale, viola Mi shot is so far better, man Mi shot is so far better Questi si fanno vincere una meraviglia, vi giuro No, ma ha preso le naso, le scale, mi ha tritato Un'altro, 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 un'altro You got terminated You got terminated Oh, Savi Un'altro You got fucking terminated Un'altro, un'altro Ma tu sai che arma usate? No, GDX one shot Arrivati, teppi, dietro i ti, dietro i ti, dietro i ti One shot, one shot, lo devi sfiorare a GDX A chi ha? A chi? A chi? GDX È dentro la gara centrale GDX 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 Aspetta che ti voglio, voglio fare una cosa Voglio parcheggiare una macchinetta Mi servono i punti, mi servono i punti No, no, regà, è caduta la macchinetta Ti prego Fammi i due punti Te prego, ammazzalo Te prego Ma moro, io per te È sopra? Dov'è? La porta più o meno Giocao! No, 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 sei orindiana! Tutto Tu, guarda, terminate Io, guarda, terminate Lo ha arrivato l'amp Guardavi tutto di me Arrivato l'amp Pacco di amp in arrivo Controlli No, Freed, non devi correre Guarda sopra, guarda sopra Guarda sopra C'è a Bialia 2, 2, 2, forse c'è un altro 2, 2, 2, 2, 2 Bella, mazzo You got fucking terminated One shot nella casa Sono tutti empati loro, ragà Pure io, non fanno degra No, no, qui non fanno empati Uno middle, scale viola, sulle scale viola In one shot, dai, regà Ah, ok, devi fare Arriva a sinistra, arriva a sinistra Oh, you got fucking terminated Uff, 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 uff Uff, uff, uff Oddio, due, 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 france, due Eh, sono morto io, zi Ragazzi, questi stanno sceccando Stanno sceccando No, vabbè, Genetics no, regà È illegale È illegale proprio Come dice, come dice il buon Maxx Contro il PSV Eindhoven Sono bambini, regà Cazzo Non morì quello lì nelle scale Regà È l'ora del bar raid Uff, piccia Una destra, uno, e due middle Non andate in strada con tirati raid Non andate in strada con tirati raid Ma che lo tiri a destra? Eh, carli non cazzo Destra, destra Io sei tu Sono andato male, i pinchano Guardo, io riflenco quelli che arrivano da fuori Statua eh Questi arrivano, arrivano Mamma mia Yo go fucking terminated Un altro, un altro Questo non vuole essere terminato Uccidi A destra, a destra, a destra, a destra No, non vuole A destra No, dietro di me Mi hanno bloccato, mi hanno bloccato Mi hanno bloccato, mi hanno bloccato Mi hanno preso da destra e da sinistra Oh mio dio Ho un Hellstorm e glielo tiro Ciao bello No, l'ho tirato già io Sì, io l'ho detto Tu l'hai chiesto allora Vabbè, abbiamo fatto una strage Dai In arrivo Io l'ho terminato Dai la volta, mi hai terminato Dai la volta, mi hai terminato Leona, guarda dietro Io stavo, ah no Ah, sto dentro la mostrazione io, ragazzi Se ne state trollando Oh mio dio, non vado addosso Casa inutile, casa inutile Casa inutile, io sono dietro C'ho uno scorpion Deve morire Casa inutile, io non ci vado No, vabbè, mi ha tritato No, ma non ci vado proprio Guardatemi il front, guardatemi il front jump Sì, lo sto al sober Con una centro, non so dove Eh? Stazione contese Channel a sè morire Ok, c'è una Guarda quanto gli giochiamo, gli giochiamo in due Guarda, perché li giochiamo Giochiamo in due Uccisetelo quello lì Uccisetelo quello lì H julow Uccidetelo di me Ha raffierevi di br non ha ammazzato, sopra E due inserci giocati Dove vanno? Aspetta Leonardo Ne vado a fare kill Dove stanno? Stanno unite Sì, nascono lontanissimo Andate la prossima, andate la prossima Andate la prossima Cosa? Andate la scala al canno e mi ha dato un colpo Giù, ho terminato Saviti, challenge Ah, regà, regà, regà Gli ho tirato una raffica di M8 E cominciato a fare prefire Lui ha corso con la pistola in mano verso di me Pushate sopra, pushate sopra Rimango io che ho la R, rimango io Sono di sopra, è inutile pusha sopra Sono di sopra Sono di sopra Scala, scale, scale, scale Stavo messi bene, regà Stavo messi bene, non fate cazzate Nasco tutti in poste No, vabbè No Scala giù, scala giù Sto andando, sto andando Entro io, entro io Tutto, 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 via Vengono tutti da sopra, spill un altro mi puscia cresce nega non ha un altro non ha un altro non fatevi lo fatevi lo fatevi col coltello dell'arma vi prego no you got terminated raga raga posso chiedere un favore le posso chiedere un favore c'ho un mal di testa assurdo mi sono preso pure una cosa però non riesco non riesco a giocare mi giuro c'ho un mal di testa you got terminated posso chiedere per fare un secondo di pausa si si vabbè dopo torna tra un'oretta però un secondo raga no no tra un'ora vada dormite ma ho capito devo aspettare in lobby devo aspettare in lobby si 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 no no vabbè dai ma non fai il coglione you got terminated però ti giuro questi mi hanno battuto su una mappa perchè li diciamo c'è sei dei bimmi minchia vi giuro eh si non è che sei dei bimmi minchia sei tu il down che litiga ma si ma perchè devo perdere la mappa perchè li dico questa cosa funziona anche quando perdiamo coi dcm quando perdiamo coo coo coi torres se li dichi non giochi bene non sei cioè non fai you got terminated se li dichi eh ci sono uno invece quando fai you got terminated ci sono tutti meglio eh quando dici you got terminated già che bene vinci eh eh si però c'è eh però ti giuro lumbast mi ha terminato quella macchina la guerra me l'ha dato in fascia la raga la raga la raga c'è uno sopra la raga c'è uno sopra tutto il team che lo va a prendere tutti e qua tutti e qua sopra alla fine se ci pensi fa ridere però lì per lì ti fa dai pugni al muro capito? cioè nel senso a me adesso se ci ripenso Grazie.